Pronti? 1, 2, 3. Numero 2 Power Treb squalificato. Numero 5 Nobile di Poggio squalificato. Breve errore anche da parte di Thomas Daghi. Tanto arriviamo ai 200 con The Best of Glory che è già al comando dopo i 16 dei primi 200 metri. Ottiene via libera Roberto Vecchione, si presenta in vantaggio al primo passaggio davanti alle tribune, davanti a Ussaro Egral, poi Tune cede all'esterno Power Ripetiamo, Treb. numero 2 Power Treb squalificato. Power Treb è squalificato, rallarga Gianvito D'Ambrosio che ha sentito la squalifica. Tanto The Best of Glory fa andatura. 33 i primi 400, arriva ora ai 600 in 45,7, sempre Ussaro Egral nella sua scia davanti a Tune cede. Mentre dalle retrovie prova l'avanzata il 14 di Virda del Ronco, ma il ritmo è sempre notevole. Il primo giro è percorso in 1:1. Siamo sempre in vantaggio Roberto Vecchione col figlio di Ganymede che conduce davanti a Ussaro Numero Egral 12 Ushuaia B squalificato. L'errore anche di Ushuaia B. Arriviamo al chilometro passato da The Best of Glory in 1:16,4, secondo passaggio davanti alle tribune, sempre tutti sfilacciati, Ussaro Egral, Tune cede, poi vediamo in quarta posizione il numero 6 di Rivellino a precedere Virdis Mail, mentre all'esterno è un DB che cerca di avanzare trascinandosi Vir del Ronco e Quincy Frontline, 14,9 qui davanti alle tribune. Sempre The Best of Glory in vantaggio su Ussaro Egral e Tune cede, Rivellino che accenna a spostare in anticipo su un DB, 15,3 la frazione, ma The Best of Glory sembra fare corsa per proprio conto mentre fanno fatica ad avanzare gli altri. Ussaro Egral ancora in seconda posizione davanti a Tune cede, ma cede una decina di metri all'avversario, retta di là percorsi in 14,4, The Best of Glory che fa corsa per proprio conto. Rivellino sembra il più efficace tra gli inseguitori, ultima curva, 200 metri alla conclusione, 14,9 la frazione. The Best of Glory nettamente padrone della situazione, la lotta ormai solo per il secondo posto. The Best of Glory viene a fare passerella, regala la vittoria a Holger Ehlert con Roberto Vecchione, mentre Rivellino tiene a bada il finale di On the Bay con Luca Lovera. 1:15 secco la media al chilometro per The Best of Glory, Roberto Vecchione, Holger Ehlert da favorito, la quota di 2,03, mentre rivediamo la lotta anche per le piazze con la vittoria, rivediamo, di The Best of Glory che con la sua 14ª vittoria in carriera. Andiamo a rivedere la lotta per il secondo e terzo posto a notevole distanza dai primi. Comunque ci è sembrato che Rivellino abbia conservato una mezzo collo da probabilmente Vir del Ronco. Rivediamo. Sì, Rivellino al secondo, Vir del Ronco con Antonio Di Nardo al terzo, mentre Nosghir con Emanuele Ossani all'interno ha colto il quarto posto. È tutto per la giornata di oggi, appuntamento a domenica prossima.